Un messaggio a tutte le sordate che stanno là a fare guerra, e che l'anno che viene se ne andano a venire tutto quanto. Uaiù, a giapitta la casa, tutta la casa mia, la casa bianca, la giapitta rossa, con mo sanghi e chi va morto, e tutte le sordi che avete pigliato, ha detto sangha da ittà. Ciao ricchiù!